amico, ma guarda! Crispin? No, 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 aspetta. Pierce, giusto? Tutta opera tua, Pierce? L'asta? Sei tu che mi hai messo in questo casino? Perché sono in un casino bello grosso. Non ti muovere. Pensi di cavartela così facilmente? Hai cercato di fottermi, di ficcare il naso, giusto? Interferire con i miei piani. Eri tu, l'altro hacker del Merlone. Quello è il mio gioiello. Il mio capolavoro. E vorresti portarmelo via? Tu mi hai rubato qualcosa di molto più prezioso. Ma che cazzo dici? Ma se non so neanche chi sei, stronzo! Vieni a minacciare la mia famiglia, eh? Entri in casa mia, vieni a derubarmi, eh? Ma lo sai chi sono? Lo sai? L'aspirante re di un minuscolo regno. Sbagliato! Sei il cagnolino di Lucky Queen. Fanculo! Fanculo! Sì, sì, li conosco quelli come te. Stronzi moralistoidi, ne ho visti morire parecchi in passato. Ti farò tornare dalla tua famiglia. Magari un pezzo alla volta, eh? E alla fine andrò a cercarla. Hai moglie e figli? Fratelli o sorelle? Occhio per occhio, è così che funziona. Stronzo! E stai sicuro che qui non viene nessuno a salvarti il culo? Il tuo cecchino è chiuso fuori. E la polizia non mi rompe il cazzo. Anzi, sono io qui la polizia. Morirai da solo, coglione. No, no, è impossibile. Soldato. Cos'è? Allora siamo amici? Facciamo due chiacchiere? Prenderò tutti i tuoi file. Tutto il tuo lavoro. Andato. Il Merlot è un bel hotel, pieno di figli di puttana, pieni di soldi ansiosi di pagare. Tu mi rubi i segreti. Alla fine qualcuno li ruberà anche a te. E i segreti circoleranno. Gente di ogni tipo è disposta a morire per i segreti. È la maledizione del potere. Questo non è un accordo. Hai scelto di combattere, Pierce. Bene, giochiamo. Quasi mi dispiace per te. Ora ti farai male. Yeah.
di prove incriminanti, ma voleva di più. Voleva il video del Merlot. Ma non l'ha mai ottenuto. I Vestrois si riuniranno ed emergerà un nuovo capo. E Bedbug? Ora ha l'opportunità di uscirne. Beh, spero che la colga al volo.